Allora, con Andrea Usepi, al termine della partita, pareggiata per 2-2 dal suo Eurobet, ma nel doppio confronto l'Eurobet va in semifinale, va ad Alba di Radica a incontrare il Checco dello Scapicolo. Avete gestito nel doppio confronto, a mio parere, le due partite in maniera molto intelligente, spingendo quando dovevate, stando dietro e facendolo bene quando dovevate stare dietro. Sì, abbiamo fatto due partite di grande sacrificio contro una squadra fortissima, organizzata. Loro venivano cioè, avevano un gruppo fantastico, cioè, erano tantissimi, sia i giocatori in campo che la panchina. Noi eravamo un po' contati e rimaneggiati, ma ci siamo compattati, nelle difficoltà ci siamo uniti e nel doppio confronto siamo riusciti a vincere. Prima di farti la domanda ovvia sulla prossima gara che affronterete, una domanda a livello personale. Ti avevo visto un pochino in difficoltà da quando sei passato in questa squadra. Stiamo vedendo in questo momento il miglior Eusebio. Come ti senti e quali senti possano essere i margini ancora di miglioramento? Sì, all'inizio ho avuto un po' di difficoltà perché appena ho cambiato maglia e sono venuto con Roberto ho avuto un incidente grave e quindi ci è voluta fisioterapia e molto recupero e all'inizio avevo pure molta paura a giocare, a fare contrasti, quindi mi ci è voluto tempo per riprendere la forma e anche per capire i meccanismi di una squadra nuova. Avete ritrovato, come detto, la grinta, la cattiveria che caratterizzava la squadra nel girone di andata, Alba Adriatica, Checco dello Scapicollo. Che con lo Scapicollo incontriamo una big, una squadra fortissima, ma noi ce la giochiamo. È un onore fare una semifinale con loro e non abbiamo nulla da perdere. Andiamo là e ce la giochiamo a testa alta.